Buongiorno da Leandro Maggi, buongiorno davanti a una farmacia di quelle abilitate per fare i tamponi. Abbiamo scelto questo momento che il servizio è chiuso per questioni di privacy, però vogliamo capire se nelle altre parti d'Europa, in particolar modo oggi chiameremo una nostra conoscente a Berlino, se la situazione è uguale come da noi, se questa fila, ma soprattutto i costi, il servizio come funziona. E quindi adesso proviamo a sentire Silvia. Buongiorno Silvia, grazie innanzitutto per la disponibilità. Le volevamo appunto chiedere, abbiamo detto in prefazione di questo nostro servizio, come funziona la situazione Green Pass a Berlino in particolare, non so se Berlino corrisponde anche a tutta la Germania, e soprattutto i tamponi, come funziona il servizio, dove si possono fare e quanto costano. Ciao, buongiorno a tutti. Allora, qui c'è un certificato digitale che penso sia simile al Green Pass in Italia, che certifica la vaccinazione. Dopo i 6 mesi la vaccinazione scade e bisogna fare il booster, che penso sia così anche in Italia al momento. Sì. Questa certificazione è richiesta in ogni negozio, a parte i negozi di prima necessità, quindi supermercati e drogherie, diciamo, e basta. Poi ci sono appunto i tamponi, i test che vanno in aggiunta al certificato di vaccinazione solo per entrare nei bar e ristoranti al momento. Questo è quanto. Allora, quindi bar, ristoranti, locali pubblici tipo teatro, come bisogna comportarsi? E anche lì va un po' a discrezione del teatro, quindi alcuni sono con certificato di vaccinazione e basta, alcuni richiedono vaccinazione e il test fatto nelle ultime 24 ore, alcuni richiedono certificazione, test e mascherina durante tutta la performance, diciamo. Ecco, l'ultima domanda, cosa costa fare un tampone a Berlino? A Berlino fortunatamente i test sono gratis e ne puoi fare uno al giorno gratuito, e soprattutto col fatto che quasi tutti i bar di Berlino sono diventati centri dove fare il test, ne trovi veramente uno ogni 5 minuti a piedi. Quindi diciamo che il problema non sussiste qua, è più il fatto della scomodità, diciamo, di dover fare un test ogni volta che si vuole andare magari in un bar o a mangiare fuori. Ecco, mentre i test fai da te quanto costano? Il test fai da te adesso sono cresciuti di prezzo, prima di Natale erano tipo 1,50 € all'uno, adesso ci sono i pacchi da 5 a 14 euro, 13,50 €. Ecco, in questo momento Berlino vive normalmente oppure c'è, come da noi, una specie di coprifuoco, verso le 10 di sera non c'è più nessuno in giro? Allora, la città di per sé si è svuotata molto, un po' perché i casi sono tantissimi, un po' perché appunto penso che siamo un po' tutti stanchi, c'è una sorta di lasciarsi andare un po' generale, e col fatto che poi molti bar hanno chiuso non per un lockdown ma per difficoltà economiche dopo appunto 2 anni e mezzo di pandemia. Quindi sì, la città è in una sorta di lockdown non annunciato, c'è molta poca gente in giro, e il problema tra l'altro è anche degli shelter, cioè delle case di accoglienza per le persone che appunto non hanno una fissa dimora, perché anche quelle hanno dovuto diminuire la possibilità di accoglienza, e quindi sì, diciamo che la città sta vivendo un momento di disagio.